Non ho smesso di pensarti, vorrei tanto dirtelo, vorrei scriverti che mi piacerebbe tornare, che mi manchi, che ti penso, ma non ti cerco, non ti scrivo neppure ciao, non so come stai, e mi manca saperlo. Hai progetti? Hai sorriso oggi? Cos'hai sognato? Esci? Dove vai? Hai dei sogni? Hai mangiato? Mi piacerebbe riuscire a cercarti, ma non ne ho la forza, e neanche tu ne hai. E allora restiamo ad aspettarci in vano, e pensiamoci, e ricordami, e ricordati che ti penso, e non lo sai ma ti vivo ogni giorno, e scrivo di te. Ricordati, cercare e pensare sono due cose diverse. Io ti penso, ma non ti cerco.